cibo, enogastronomia, identità, storia, un festival importante in una zona, quella dell'area iberica, che ha necessità di ritrovare in queste occasioni di ritrovo e di socializzazione momenti anche di identità, e che dà un segnale importante, quello di riscoperta della nostra storia, della nostra identità, che in un momento come questo, in una società sfilacciata, in un mondo complicato, significa dare buoni esempi ai giovani e occasioni importanti di riflessione, di ritrovo, di appartenenza alle nostre comunità. Come Regione Veneto sosteniamo questo festival, che è la sua 12ª edizione, quindi un'occasione importante che ormai è diventata punto di riferimento non solo a livello provinciale ma anche a livello regionale e nazionale. Allora l'invito è quello di prendere parte all'Onigo dal 17 al 19 luglio di questa grande manifestazione, un pensiero di gratitudine per chi ogni anno la promuove e la organizza, e da parte nostra la massima disponibilità a portarla avanti con convinzione. Siamo stati i primi a crederci, 12 anni fa è nato proprio con noi questo festival, ed è un festival pieno di magia che coinvolge tutta la popolazione, dai più grandi ai più piccoli, in un'area bellissima come quella del nostro parco ippodromo. Sono circa 50.000 metri quadrati di verde immersi nel centro cittadino. Saranno 3 serate di autentici spettacoli con aree tematiche molto belle, alcune iniziative veramente anche molto carine, tipo il battesimo della sella per i bambini, la possibilità di assistere a combattimenti, la falconeria, la fattoria didattica, insomma 3 giorni di magia che è bello poter avere nella propria città. Noi siamo nati con l'obiettivo di valorizzare la storia, le origini medievali della nostra città, e il nostro obiettivo è quello di dimostrare che l'Onigo ha un patrimonio enogastronomico importante che va di pari passo con la nostra storia. Di qualità. Soprattutto di qualità, con prodotti artigianali, prodotti in loco. Quest'anno noi avremo per la prima volta all'Onigo il Venetkens, un festival che parlerà dei Veneti antichi. Voi magari vi ricorderete di me perché non molto tempo fa ho presentato i Veneti antichi cavalcando il mito, che è un film, il primo film, un docufilm sulla storia dei Veneti antichi. Abbiamo messo insieme il mito e anche la storia, cioè le evidenze archeologiche. Ebbene, con Leonicus quest'anno noi tracceremo questo nuovo solco, metteremo a nudo tutta quella storia che, pensate bene, nasce nel 1185 a.C., anche se molte volte mitizzata con la guerra di Troia, con Antenore, ma ci sono delle evidenze archeologiche che ci dicono che più o meno l'epoca in cui ci siamo insediati è più o meno quella. Quindi Leonicus Festival Venetkens, i Veneti antichi.